È il tuo momento! Infinity Nado, il protagonista, sei tu! Scegli le tue Nado, carica, con tutta la tua voglia di vincere e lancia la tua sfida! Infinity Nado, una spirale d'energia! La vittoria si decide in battaglia! Lancia le potentissime Nado Split nell'arena e sprigiona la loro energia! Si dividono e raddoppiano la tua potenza! Infinity Nado, doppia forza, doppio divertimento! Giochi preziosi! Gieee!